FALO Ha un limite le pazienti, tu piangala, perché sei sempre il solito, facci un taglio, cretino, prima, seconda o terza, quella non c'entra, non farà tanto il gradazzo, che credi di prendere in giro, metti sbagli sai, se credi di prendere in giro metti sbagli, ma di tanto, perché non sono un imbecille come te, potrei insegnarti da capo a piedi, imbecille, come dirti poco, siete qui ancora a prendere altre sborgne, altra birra, ah sì, poveretto mi fai schifo guarda, è più schifo di te, sai chi sono le ragazze che vivono con te. Ma non è imbecille, imbecille per dirti poco, sei un bruttino sei, un pagliaccio, cazzo un pagliaccio, ma prende un pagliaccio, mi offende, eh sì ti offendi, ma vorrei offenderti, vorrei offenderti cretino, la bella gioventù italiana, c'è da aver vergogna, hanno ragione gli stranieri, siete dei cretini e i merdi, ai Hitler, avresti bisogno di questo, tu avresti proprio bisogno di uscire, guarda, che ti devi immagino di concentrare. Allora, se proprio vogliamo dire la storia, dici che in Italia c'è proprio bisogno di... C'è molto più di lei. Sì, sì, figurarsi. Potrei insegnarla da te a te. Mi mette la prova. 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 Ignorante. Perché tu sei solo ignorante. Per dirti poco. Nel senso che ignori il fatto dell'altro. Ti ignori, imbecille. C'è un'eccitazione a due giorni già. Ti no, Alex, se le inventi ce l'ha perdita proprio l'interno. La storia non fa. Fuori. Ma solamente la parola storia. La storia non fa. Vorrei chiederti la storia io. Allora i 4 o gli 0 sarebbero tutti tuoi. Paraplegico, un'altra parola. Imbecille cretino. No, è un'altra parola. Imbecille cretino sei. Imbecille cretino sei. Sei un pagliaccio. Oh, basta ragazzi. Sei semplicemente un pagliaccio. Ips ed Ix. Giusto. Sei solo per tu parlare lì di latino. Ma non sai neanche l'ABC, non sai niente. L'ABC italiano non lo conosci. Francese. E' francese, meglio ancora. Ok. Imbecille. Oh, basta. Ma come non dirti niente però. Ma che cazzo. Vuoi ritorno a casa. Sì, vuoi ritorno a casa. A te. Cerchi di andare lontano. E non basta il bastone. Cerchi di andare lontano da me. Ma non ci vergogna neanche questo processo di cretino. Alto per niente. Che non sei niente quell'altro. Basta. Vieni. Vieni, basta. Sono quella che sono da insegnarti a te. Sono quella che sono da insegnare a te. Eh, ma bene però. Sei contento che non sei stato un mio scolaro qua. Sì, grazie a Dio. Non so se cosa avresti fatto. Ti avrei fatto ripetere la scuola mille. Dieci volte, no? O due. O due. Sono talmente grandi che hanno ragione solo di parlare quando sono in gruppo. Quando sono da soli non sono capaci di fare niente. Niente che siete capaci di fare. Sei grande. Sei grande. Sei grande. Andate a lavorare. Che i vostri venditori credo che abbiano lavorato per voi. Bene Proventura. Non ho mai lavorato per voi. Mi metrile. Perché sei una clava. Tutto bene. Tutto bene. Tutto bene.